Sono i ricordi del cuore che ti fanno respirare, ti ridono calore, ti rimettono sui piedi e sanno tutti i segreti degli amori che tu hai già scontato per non farti male. Sono i ricordi del cuore. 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 Il cuore. Sono i ricordi del cuore. Il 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 cuore. Grazie per la visione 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 Grazie per la visione